questa cimice la cimice no se la mangia di qua Samuele cammina spostati amore se no non vedo spostati all'altro lato e spostati come se la mangia? no ha paura no se la mangia l'ha schiacciata no aspetta Samuele fai vedere che sta fa no la schiaccia no la ha messo in bocca con la schiacciata